Dammi il tuo portafoglio Cosa? Dammi il tuo portafoglio Coraggio, non ti fidi di me? Certo che mi fidanzi Non si può nevere niente, la regina di San Moglie? No Fidanzata? Molto carina Ha intenzione di sposarla? No No, è soltanto un'amica Chissà che effetto fa essere sposata con un medico Ma non lo so Non sono sposata con un medico Ho fatto una dottoressa una volta in tv Ma allora Tu sei un'attrice Sì, faccio anche la modella E poi La mia carriera è solo al principio Sono venuta qui dal mio paese per fare una particina in un film Poi ho fatto la reclam per un profumo Puoi vedere le mie foto? Certo Ma questa è stupenda Queste sono io, vedi? Ah ah Ecco, anche qui Ma come sei elegante Grazie E qui Parlano di me Ah sì? Che strana questa Beh, è una pettinatura difficile Ma io so farla da sola Poi da noi la usano tutte, sai? Ti piace? Bellissima Sai Paul Io sto cercando di costruirmi una carriera Ho accettato di venire qui perché mi servono i soldi per un presagio Ci vuole tanta pubblicità se vuoi diventare una star Così diventerai una star Ma certo Domani diventerò una star Ma come domani? Ma dai, ti sto prendendo un giro Domani vuol dire presto Vedrai Il mio domani sarà bellissimo E sono sicura Come sei bella, Sara Ti ci vedo proprio come una star del cinema Davvero? Anche io non ci vedo